ritrovati amici di Primo Segno Arte, diamo il benvenuto alla nostra compagna di avventura Tosca Rossi. Ciao Tosca. Ciao Marta, buona giornata. Allora, buongiorno a tutti, esatto. Tosca, vogliamo tornare a parlare di un artista di cui abbiamo parlato in precedenza, che è Lorenzo Lotto. Questo giro lo ritroviamo in Accademia Carrara. Sì. E vogliamo capire quale pale, possiamo ammirare in città e soprattutto in Accademia Carrara. Certo, la volta scorsa si è parlato di Lotto nei suoi interventi cittadini, ricordiamo Marta, abbiamo visto sempre qui grazie a Primo Segno Arte le pale allestite, quindi anche esposte ancora ad oggi nella chiesa di San Bartolomeo, sul Sentierone, Santo Spirito in Borgo Pignolo, così come anche San Bernardino. Ci siamo poi spostati lungo Porta di Pinta, lambendo quella che è la piazzetta fuori chiesa San Michele al Pozzo Bianco, entrando appunto con questi bellissimi affreschi, e poi abbiamo terminato in Bergamo Alta, in Piazza Duomo, penetrando nella Basilica di Santa Maria Maggiore, dove c'è quello stupendo coro intarsiato ligneo che lui ha contribuito ad allestire, creare, impostare, ma che poi è stato fisicamente realizzato da un altro intagliatore intarsiatore che fu Capoferri di Lovere e attivo in quel di Gredaro Billongo. Oggi invece completiamo questa panoramica in città, così che tutti possono crearsi anche dei percorsi mattina pomeriggio o viceversa, e quindi non dimenticare di accedere anche in questo bellissimo edificio neoclassico, esatto, che stiamo guardando proprio ora. Infatti. E noi entrando, se vogliamo vedere le pale di Lorenzo Lotto, in secondo piano. Secondo piano. E in quale sala? Numero 15. Ah, c'è anche una sala precisa. Sì, perché la Pinacoteca dell'Accademia Carrara, rimasta chiusa anche per lavori di restauro e di ristrutturazione fino al 2015, è stata poi reinaugurata in quell'anno in aprile e offre oggi avanti a noi 28 sale, Marta, su 2 livelli. Il primo livello dalla prima alla 13ª, secondo livello dalla 14ª alla 28ª. È una pinacoteca che nella sua ristrutturazione ha privilegiato un allestimento scandito per scuole e quindi anche per aree regionali, e una volta indagato il 1300, il 1400, il 1500 in ambito lombardo, ci si è poi spinti in ambito veneziano, legandosi però al contesto bergamasco, perché Lotto, lo ricordiamo, resta a Bergamo grazie alla chiamata del capitano Alessandro Martinengo Colleoni, che è nipote di Bartolomeo Colleoni. Dal 1513-16 c'è questo dubbio ad oggi in base a quando la pala più importante venne collocata in Santo Stefano in Bergamo Alta, chiesa oggi distrutta e sostituita da San Bartolomeo sul Sentierone, fino al 1525. Quindi in questo range, in questo intervallo, oltre a quello che ha disseminato in città e chissà quant'altro che non conosciamo, perché esatto, sai, già l'altra volta avevamo visto brava, che sia alle collezioni private e al comparto provinciale, che se vorrai potrà essere un argomento magari futuro per completare questo discorso e quindi anche la panoramica. Lotto lo troviamo appunto anche in Carrara, si accede destra o sinistra, ascensori o scala, secondo piano, sala 15, entrando sinistra, ecco. E a sinistra c'è questo manto caleidoscopico di colori che inizia con questa prima delle 3 predelle legate alla prima vera commessa ricevuta, appunto, da quanto già detto, vi anticipato. Quindi il nostro capitano Alessandro Martinengo Colleoni, che deve indicare la sua volontà di sottomettersi alla Serenissima Repubblica di Venezia, e quindi commissiona una pala politica. La pala oggi è in San Bartolomeo, invece al di sotto avete queste predelle che sono veramente minuziose, eleganti, che risentono anche di un discorso proprio di legami con Dürer, ad esempio, che transita per Venezia del 1506, o comunque anche elementi legati alla agiografia dei singoli santi presenti internamente la pala. Qui avete San Domenico, in precedenza Santo Stefano, nel centro una pietosa deposizione che veramente è molto struggente e che dovete immaginare essere posta al di sotto di questa grande pala che con le predelle e la cimasa, oggi a Budapest purtroppo perché è venduta per motivi un po' rocamboleschi che possono essere appunto spunti per il futuro, dovremmo occuparci anche di occuparci di tutte queste opere che sono all'estero disperse e che invece hanno comunque nome italiano. Certo, un buon suggerimento, un buono stimolo anche per il futuro, per creare un po' una carrellata, un esatto, percorso quindi vi terremo aggiornati anche sulle opere in giro. Infatti 8 metri di altezza raggiungeva Marta, figurati, quindi era imponentissima. Comunque niente, la storia
storia non le ha reso omaggio a parte l'allestimento odierno, e quindi per fortuna la Pinacoteca dell'Accademia Carrara, che chiaramente in qualità di istituzione museale preposta anche alla conservazione, valorizzazione e quindi divulgazione, oggi le espone in questa sala. Oltre a queste tre predelle, avanzando, abbiamo una bellissima opera che, guarda, potremmo proprio indagarla elemento per elemento, comunque anche descriverla, perché quest'opera presenta chiaramente una adorazione da parte di Santa Caterina, che è il personaggio in abisso che trovi in basso alla tua destra, con questo bellissimo abito cangiante, no? Oro, bronzeo, azzurro, che in realtà sembra possa identificarsi con un personaggio, ahimè, passato a miglior vita, che di conseguenza rientra per la committenza in questo dipinto. Ma il bello di quest'opera, che Lotto realizza dopo la sua dipartita da Bergamo verso Venezia e verso le Marche, quindi post 1525 per intenderci, è un 1533 questo dipinto così datato, vede la Madonna che è veneziana, ma è una Madonna un poco diversa perché è quasi, come dire, indispettita, no? Un pochino risentita. Sì, si vede perché se noti, l'espressione. Bravissima, E anche dalla postura, dalla diciamo. postura, no? Un pochino tesa, un pochino rigida, perché Giuseppe le sta svegliando il bimbo, che chissà Marta quanto fatica ha fatto a farlo addormentare. Sì. Esatto. A parte questo, è chiaro che il suo risentimento è per il fatto che lui sia così quieto, così tranquillo rispetto a quello che sappiamo sarà poi la sua passione, morte e risurrezione. E poi se noti, Marta, lei ancor più è, come dire, un pochino, come dire, ripresa per il fatto che Giuseppe, in maniera molto bonaria, piacevole e quindi anche genuina, l'ha interrotta durante la sua lettura, Certo. e quindi lei tiene il dito, in questo caso pollice, inserito nel suo breviario, così che non perde il segno e possa poi riprendere per la lettura nel punto esatto in cui l'ha interrotta. Quindi tutto si gioca tra il fatto che lei sia comunque un pochino più arcigna rispetto alle solite Madonne con bimbo, e il fatto che lui, che è molto rustico, abbastanza grezzo, per queste maniche arrotolate, no? La bella e buona, piuttosto che queste braccia molto muscolose, queste unghie lunghe sporche fondamentalmente da manovale o comunque anche da marangone, quindi falegname, abbia però questa delicatezza, questa leggiadria nel sollevare questo fazzoletto bianco, che poi per qualcuno può essere anche la Sacra Sindone e così via, per mostrare orgogliosamente il fatto che il figlio, non suo ma putativamente parlando, comunque destinato al suo allevamento, alla sua, alla sua crescita o quant'altro, sia comunque un frutto anche di orgoglio, comunque anche un qualcosa che lo renda sicuramente anche fiero della sua mansione. Il bimbo, che adesso abbiamo appunto visto in precedenza, purtroppo ahimè riposa su un sarcofago su cui Lotto si firma, e quindi appunto indica e anticipa questo. Invece Marta, il personaggio avanti a te, Sì. cosa ne dici? Ti piace, non ti piace? Che sensazione ti fa? Ma diverso dal solito, da quello a cui siamo abituati a guardare, diciamo, però ritrova un po' quei colori un po' cupi che abbiamo già visto anche forse con Raffaello. Certo, più che altro è un dipinto a mezzo busto che ricorda i tratti somatici di Lucina Brembati, una nobildonna bergamasca che risente molto in questo caso specifico per l'impaginazione, come dici tu, anche la cromia molto scura e questo essere un po' inquieto, no? Un pochino notturno, è un'influenza tizianesca, quindi anche il drappo che appunto insomma svolazza e che quindi imposta questo tipo di personaggio che può essere veramente tradotto in base a quello che veste, in base a come ci guarda e in base a quello che indossa, perché Lucina Brembati indossa questa capigliara, che è questo copricapo fatto, attenzione, di capelli veri che all'epoca proprio si acquistavano, si intrecciavano e che poi si articolavano in base a questi fiocchetti che indicavano la predisposizione alla fedeltà o comunque l'impegno preso per un matrimonio o comunque per nascite. Abbiamo un diadema di perle, ogni perla indica idealmente il ventre materno, quindi il ventre che custodisce chiaramente quello che è l'elemento più prezioso di natura, quindi il figlio, piuttosto che anche l'amore stesso condiviso con il proprio compagno o quant'altro. E poi scendendo al di là del volto, che lascia un po' desiderare, perché capisci che, voglio dire, non è che sia proprio così accattivante, abbiamo questo corpetto molto generoso, quasi trasparente, con queste linee radiali che puntano tutte al petto e quindi anche a questa camora, questo grande abito chiaramente di stile veneziano, così chiamato in base anche alla sua composizione, in base al fatto che abbia la possibilità di esibire, no? Questo tessuto, più tessuto io vesto, più ne ho, indica chiaramente anche il mio una status. disponibilità Bravissima. economica.
Bravissima, ma ti scandalizzerà forse, ma sei donna di mondo lo sappiamo, quindi nessun problema, il fatto che la nostra Lucina Brembati, così altera, così voglio dire etera per certi versi, indossi invece una sorta di ciondolino Sì. con questo, come si può dire, questo cornetto, questo Sì. cornino, che in passato erroneamente si era supposto fosse una sorta di elemento utilizzato per il buon auspicio o per accantonare o comunque anche far sì che non aggiungessero malagno che altro. E invece no, questo è un modernissimo per l'epoca nettadenti, uno però. stuzzicadenti, perché questi nobili o borghesi o quello che Sì, fossero sappiamo che erano abituati a mangiare Infatti. per gran parte del loro tempo. Infatti si vedeva anche dalle stazze. dalle stazze, Senza dal fatto che togliere non nulla a avessero nessuno, anche però. per questo tipo proprio di alimentazione un pochino disequilibrata, ma allegramente e bonariamente una volta completato il convitto si insomma ripulivano o comunque elevavano eventuali residui di cibo tra un'arcata dentale e l'altra. Beh, E sicuramente quindi era figurati. comunque d'oro, quindi Sì, anche quindi già quello quello. indicava lo status delle persone che lo Era indossavano. sufficiente, sì, sì, sì. C'è anche uno stragatto che la nostra Lucina Brembati indossa, Sì. che è l'animaletto Ah, ecco, infatti mi che stavo griglia. domandando cosa fosse, sembrava un furetto un po', Anche questo devo dirti non troppo simpatico, ecco, diciamo. sì, furetto, bravissima, piuttosto che dondola, piuttosto che scoiattolo, piccolo gattino, non rende omaggio al personaggio o comunque all'elite bergamasca, che era comunque abituata a questi elementi, anzi erano quasi imposti dalla moda, perché lo stragatto, come tante altre regioni d'Italia per carità, o comunque più nordiche, era una sorta di, spiace dirsi, si cade anche nell'essere cacofonici, ma raccattapulci. Ah, Nel senso che la pulce, lo sappiamo, si annida nei posti più caldi e quindi la capigliatura piuttosto che l'acconciatura. e beh, se poi quelle che indossavano avevano capelli veri, non facciamo Figurati. fatica a crederci che insomma potessero ospitare anche degli animali. Però tu immagina Anche perché queste- poi all'epoca non è che fossero pulitissimi, No, cara, no, cioè assolutamente, anzi quello che è la tutt'altro. toilettatura arriva forse più avanti nell'Ottocento, da quanto mi ricordo Sì, più o meno. sì, sì, anche Quindi perché insomma sappiamo che insomma anche a livello proprio di pulizia, ci sono state bagni, anche epoche in molto Francia, più, queste ecco, parrucche tutte infatti, bianche, che poi era bravissima, talco, per cui imbellettati, imparruccati, ma con al di sotto un nido, Eh. non diventa il pulce a questo punto. la parte oscura dell'arte, la Bravissima. definiamo così. Sì, è arte che diventa anche un elemento antropologico perché ci Certo. racconta usi e costumi o comunque anche disagi che magari per loro erano comunque incomprensibili o comunque neanche ravvisabili, per noi sarebbero impossibili ad oggi. Comunque sì, questi animaletti che cercavano il calore o comunque il punto più piacevole per poter sostare, ecco che nello tragatto c'è in questo elemento che ha questa coda ancora molto ampia, molto calorosa, molto pelosa fondamentalmente, quindi ancora viva per certi versi, ecco lì che prediligevano appunto potersi rintanare o comunque anche inserire o quant'altro. Ed ecco che le nostre nobildonne con nonchalance, passeggiando in casa, nei corridoi o all'aria aperta, non facevano altro che recuperare, levare dalla spalla lo stragatto, sbatterlo poderosamente a terra così che si liberasse di questi ospiti indesiderati e poi rimontarlo sulla spalla, così Ecco, che perfetto. questo potesse far sì che la ricarica potesse essere pronta per il futuro. Ecco, noi sorridiamo tutti insieme, io per prima chiaramente ho innescato questo meccanismo, quindi non vorrei sembrare troppo ilare, ma è per essere anche un pochino stemperanti. Con i bambini è molto presa questa cosa, ma soprattutto è legata a un momento storico molto delicato e particolare, che poi nel tempo, con tanti altri elementi, porta alle pestilenze, alle carestie, ai morbi, e a quello che poi Certo. noi sappiamo essere stato proprio, non so, un flagello per tutti quanti noi. Ecco, queste opere abbiamo visto che sono numerose Sì. e volevamo capire anche da dove provengono, Certo, sì, sì, a sì. chi appartenevano. Mhm. Beh, chiaramente ad esempio questa avanti a voi è molto interessante anche se squarciata nella parte superiore, sembra che un soldato francese durante l'invasione entrando in questi possedimenti Bonghi, il cui Bonghi Antonio è in alto alla vostra sinistra e la cui nobile moglie in basso a destra, purtroppo appunto non poté insomma limitare questo danno, erano proprio poste entro queste case private o comunque entro queste case di committenti legati all'otto. Committenti che, come in questo caso specifico, ad esempio, erano anche
coloro che lo avevano in casa, nel senso che era un loro affittuario. Di conseguenza, essendo lui abbastanza limitato con i mezzi proprio così di sussistenza, molte volte è successo, è capitato che abbia barattato le proprie opere d'arte, ritratti o comunque composizioni in cambio di vitto e alloggio. Quindi già questo ti fa capire, nonostante il genio, nonostante comunque l'importanza, fino a che punto giungesse la sua disperazione o comunque la sua mancanza di mezzi, o forse il fatto che fosse poco organizzato o comunque non avesse questo spirito imprenditoriale molto importante per l'epoca, sì. Quindi collezione Bonghi questo, l'altra era la collezione Brembati che poi nel tempo trasla in varie altre collezioni che poi si acquista tramite i nostri grandi collezionisti, Carrara, Lokis piuttosto che appunto Morelli. Chiaramente avete visto prima le predelle che provenivano proprio dalla chiesa di San Bartolomeo e poi altri dipinti comunque esposti sempre in questa sezione legati comunque a bergamaschi o comunque a famiglie bergamasche. E li ritroviamo tutti in Accademia Tutti in Accademia Carrara. Carrara, sala 15, secondo piano. Perfetto, grazie mille Tosca Grazie, vi per aspettiamo. questa descrizione accurata. Il nostro tempo termina qui anche per oggi, vi aspettiamo alla prossima puntata e vi ringraziamo di averci seguito. Grazie mille.